Prima di iniziare questo video voglio dire grazie a tutti i ragazzi che fanno manutenzione e tengono puliti i sentieri, perché è grazie a loro che noi ci divertiamo. Quindi se potete sosteneteli in qualsiasi modo. Ve lo dico perché oggi i sentieri qua dove ho girato erano perfetti. Così pulita è una vita che non ho mai fatta. Adesso tu mettiti comodo, metti un bel like al video, iscriviti al canale che è la cosa più importante per noi, per dare da mangiare all'algoritmo, perché si inizia Orbea Occam SL. Ciao a tutti e bentrovati un'altra volta qui su Pianeta Mountain Bike. Allora, prima di tutto partiamo dal fatto che la Orbea Occam SL ha riscosso veramente tanto successo qui sul canale. Abbiamo ricevuto addirittura delle minacce per far uscire velocemente il test. In effetti ci abbiamo messo un po', ma abbiamo voluto provare veramente a fondo questa bicicletta. Io ho abbassato un po' davanti che mi sembrava un po' gonfio. Questa è la Orbea Occam SL, trail bike da 140 mm con il peso di una cross country bike. Orbea ha lanciato la nuova Occam a fine 2023. In realtà ha lanciato due Occam, la Occam SL da 140 mm e la Occam LT Long Travel da 150 mm. Condividono la stessa struttura ma hanno due tipologie di uso completamente diverse. La LT è quella bicicletta fatta per essere una enduro super versatile, anche lì si possono fare dei giri molto lunghi, però è più pensata anche per un utilizzo in bike park, per andare a bomba sui sentieri più scassati, più tecnici, più rocciosi. Insomma, è quella bicicletta che guarda più al mondo del gravity. La Orbea Occam SL è la bicicletta per i lunghissimi trail alpini, per andare a scoprire sentieri più scoscesi, le cime più inviolate e per divertirsi a bomba sui sentieri, sia in salita ma soprattutto in discesa. Tanto che qualcuno ha detto che questa è una nuova categoria tra il mondo racing e il mondo trail. Secondo me no, secondo me questa è una trail bike pura. Comunque, proprio perché la Orbea Occam secondo me è una bicicletta da trail puro, avrei preferito, invece che avere il blocco, quindi a due posizioni, quindi tutto aperto e tutto chiuso, bloccato, o un tre posizioni, che sarebbe secondo me il meglio in assoluto, o una compressione semi bloccata molto più ampia per riuscire ad avere una buona trazione in salita anche quando si pedala su fondi un po' più sconnessi, off-road oppure strade come queste, perché così tutto bloccato va benissimo in asfalto, ma è troppo duro secondo me per quello che è la parte fuori strada in salita. Tra l'altro questa che vedete da parte a me è la bicicletta che Orbea ha fatto per noi di Pianeta Mountain Bike, ma è stata realizzata tramite il programma MyYo, ovvero quello che permette di personalizzare completamente l'allestimento e la colorazione della bicicletta. E tra l'altro questo colore è stato scelto da uno di voi. Chi l'ha realizzata veramente big up, a me piace tantissimo. Quali sono le caratteristiche della Orbea Occam SL? 140 mm di escursione anteriore e posteriore, con la 34 non stepcast all'anteriore, ma soprattutto le sospensioni sono bloccabili al manubrio, che è una cosa che a me nelle trail bike piace veramente tanto. Ecco, finora l'unico momento in cui mi sono sentito di andare a chiudere le sospensioni è questo, in salita su asfalto, perché sennò veramente, devo dire, un bel sostegno, non da cross country ma comunque perfetta per la tipologia di bicicletta che è. Continuo a ribadire che se ci fosse al posto del tutto chiuso una sorta di intermedio, lo preferirei, perché sostanzialmente terrei ancora più morbido il tutto aperto e un po' più
e andrei a utilizzare l'intermedio sulle salite sterrate e anche nei tratti flow veloci, mentre così no, perché questo è proprio un tutto bloccato. È una delle parti che va più verso il mondo del cross country, benché, come vedrete tra poco, io l'ho messa a confronto diretto con la sua sorellina racing, la Orbea Oiz, e c'è una grossa differenza. Vedete, dietro di me abbiamo la Orbea Oiz e la Occam SL. Allora, la prima cosa che sento subito appena salito sopra l'Orbea Occam è proprio la posizione completamente diversa, completamente dalla Oiz. La Oiz la senti subito, bici da gara buttati in avanti, qui invece si è molto molto alti, ben posiziona assolutamente trail. Tempo di Oiz 120 contro 140. Qui sono proprio buttato in avanti, ho un'impostazione molto più racing, mentre con l'altra ero un po' più alto. Sento tanto la rigidità della struttura, si sente che è molto più rigida perché nelle curve sostanzialmente tende a chiudere da sola la curva, mentre dall'altra parte no. Dal punto di vista del design, dell'estetica, la Orbea Occam è veramente a puntino. Se piacciono le forme morbide e non troppo spigolose, qua siamo veramente, secondo me, a un livello superiore. Mantiene la sua caratteristica principale, ovvero l'essere asimmetrica, perché abbiamo questa parte di rinforzo solo nel lato destro, solo nel lato trasmissione. Questo proprio perché Orbea ha studiato che le forze spingono sui pedali sono soprattutto da quella parte dal lato trasmissione, e quindi ha voluto mettere un punto di rinforzo per rendere la struttura molto più rigida, e questa rigidità si sente tanto sui sentieri, perché se vi aspettate una bicicletta morbidosa non è la Occam SL. Cioè, volendo, in questi pezzi qua così si rilancia bene, cioè la senti che non è fatta per fare velocità, perché la senti, però comunque si spinge molto bene. Una bicicletta molto presente, bella rigida, che si guida tanto che si deve far guidare. Un'altra caratteristica simile a quella delle mountain bike da XC. Questo design è studiato anche per fornire una geometria super compatta. Infatti, se guardate, lo stack è veramente corto, il tubo piantone è veramente molto corto. Questo perché permette di utilizzare dei reggisella telescopici il più lunghi possibile, in modo da abbassare il più possibile la sella e avere quella tranquillità, quella libertà di movimento anche nei sentieri più tecnici. In questo caso è una taglia M che per i miei 178 mm ho trovato molto giusta. Probabilmente sarei potuto andare su una taglia L per avere una bicicletta un po' più controllabile alle alte velocità, un po' meno nervosa. La scelta delle taglie, soprattutto su una altezza intermedia come la mia, va anche un po' a seconda di quello che è lo stile di guida del rider, perché magari chi è più abituato a utilizzare una bicicletta cross country oppure vuole utilizzarla per lunghissime escursioni dove c'è tanta salita, allora magari va su una bici un po' più piccola con una posizione di sella un po' più buttata in avanti, un po' più aggressiva anche in salita, per essere più performante quando si va a pedalare. Mentre chi vuole invece utilizzarla per un utilizzo un po' più gravity, allora magari una taglia L in questo caso avrebbe abbassato il fuorisella e alzato l'anteriore, in modo da avere una bicicletta più bilanciata, più attaccata al terreno, con quello che è le alte velocità, e anche più predittiva nel momento della discesa. Orbea ha studiato proprio questa tipologia di telaio che si chiama steep and deep, quindi tubo piantone verticale e basso, per facilitare proprio quello che è il momento della salita ma anche della discesa. Se parliamo di geometria, allora abbiamo un tubo sella da 415 mm, un reach da 465 mm in taglia M, un angolo di sterzo che è da 65,5 gradi e un angolo piantone da ben 78 gradi. Il BB drop è abbastanza alto, quindi 37 mm, e l'interasse arriva a 1218 mm. Già da queste quote si capisce che è una bicicletta aperta,
verticalizzata super moderna. No! L'altro lavoro importante che è stato fatto da Orbea sulla Occam, soprattutto sulla SL, è quello della riduzione del peso. Su questa bicicletta ha 12,8 kg in taglia M, che per essere una mountain bike da trail a 140 mm è molto poco. Questo è il modello Occam SL M10, che non è il top di gamma, ma possiamo dire un medio alto gamma, montata interamente con il gruppo Shimano XT, quello che secondo me è il miglior rapporto tra qualità, peso, prezzo, ma soprattutto durata e poca manutenzione, perché lo Shimano XT è uno di quei gruppi che danno pochissimi problemi. Freni a 4 pistoncini, ruote Oquo, quindi la marca realizzata direttamente da Orbea in carbonio, montate con le gomme Schwalbe Wicked Wheel, che sono le gomme down country per eccellenza, e va un po' a chiudere tutto le sospensioni Fox, in questo caso top di gamma factory con trattamento Kashima. Non è una bicicletta che ti porta a spingere forte, ma è una bicicletta che ti porta a spingere con regolarità. Quindi una pedalata molto rotonda, proprio perché il tuo piantone è tanto verticale, che continua a essere fluida in ogni frangente, sia nelle salite più lunghe e regolari, ma anche nelle salite molto ripide, cattive, tecniche. Comunque la pedalata è bella rotonda e si riesce sempre a esprimere una bella potenza, e soprattutto rimane sempre tanto attaccata al terreno, c'è tantissima trazione, è veramente difficile perdere trazione col posteriore con questa bicicletta. Proprio nelle salite più ripide poi si apprezza quello che è la geometria steep and deep di Orbea, perché non bisogna stare tanto caricati sull'anteriore per tenere giù la bicicletta, ma si ha comunque una buona posizione in sella. Bisogna andare troppo in punta di sella, si riesce a stare ben centrati sulla bicicletta, un equilibrio che poi naturalmente si sente tantissimo quando inizia la discesa, perché quando la strada scende, quando il sentiero scende, è lì che qui si aprono tutte le sospensioni e ci si inizia a divertire, perché questa bicicletta va veramente forte. Non è la bicicletta più rilassata, perché è una bicicletta abbastanza nervosa e diretta, il che può essere una benedizione o una maledizione a seconda di ciò che si sta cercando. I rider più abituati al mondo dell'XC si troveranno praticamente a casa, con una rigidità e una tipologia di guida a cui si è molto abituati, ma con un travel maggiorato e una posizione in sella molto più rilassata, che permette veramente di giocare con la bicicletta. I rider enduro invece secondo me avranno una sensazione molto rigida, una bicicletta tanto precisa, soprattutto sui tratti flow e nello stretto, e a differenza dell'enduro si troveranno a rilanciare subito in uscita di curva. Certo, quando si entra veloce dentro un rock garden, qui non passa via soprattutto, ma tende un po' a sbacchettare e bisogna tenerla con le mani. Non è quella bicicletta che passa sopra tutto, ma bisogna pensare a dove si mettono le ruote, bisogna tenere la bicicletta quando si passa veloce nel rotto. Sue qualità migliori è proprio la maneggevolezza, perché grazie alla sua maneggevolezza si riescono veramente ad affrontare le curve strette a velocità molto alte, e si riesce a generare anche tanta velocità quando c'è da pompare la bicicletta. Entrare e uscita di curva, veramente se la si pompa bene si esce come con una fionda. Tuttavia, quando il sentiero diventa più rotto e tecnico, la Orbea Occam raggiunge abbastanza velocemente i suoi limiti. Richiede uno stile di guida pulito e una buona scelta della traiettoria per tenere alte velocità. Non si può entrare dentro il rock garden a 200 all'ora lasciando fare tutta la bici, ma qui bisogna usare gambe e braccia per controllare e aiutare e copiare il terreno. Ci sono poi delle caratteristiche molto interessanti. Il primo è il multitool
in questa zona qui, un piccolo multitool super comodo che così non si perde. Poi abbiamo naturalmente il posto per portare tutto all'interno del tubo obliquo, dove io tra l'altro ci ho fatto stare anche un gilerino antivento sempre comodo, più naturalmente abbiamo la borsa con camere d'aria e tutto il resto. Passaggio cavi all'interno della serie sterzo, ma a lato dell'attacco manubrio. Se stai guardando questo video probabilmente perché sei interessato a questa bicicletta, e io ti posso dire che se stai cercando una ed una sola bicicletta da utilizzare per fare tutto, la Orbea Occam SL probabilmente è quella bicicletta. Anche dal punto di vista dei prezzi, Orbea è abbastanza interessante, è un po' più basso rispetto alle dirette concorrenti. Qui siamo a 5.999 euro, che per una bicicletta montata full carbon, ruote carbonio, sospensioni top di gamma non è niente male. Diciamo che altri competitor avrebbero anche un bel 2000 euro in più per questa tipologia di biciclette. Bene ragazzi, io spero che come al solito siate arrivati fino a qua, e quello vuol dire che siete super interessati al video, ma soprattutto alla Orbea Occam. Quindi vi lascio con i 3 consigli finali, che sono: un bel like a questo video, iscrivetevi al canale sul bottone rosso qui sotto, per noi è super importante, soprattutto gas aperto. Ciao ragazzi, grazie per aver scelto questo colore top, grazie. Ma voi siete fuori di testa. Era solo sta roba. Maltesi sono fuori comunque.